5, 4, 3, 2, 1, vai, 20 e sinistra 5, tieni, sfiora destra e sinistra, per destra 4 sì, in sfiora sinistra per tornante destro, 20, sfiora destra per sinistra 4 in due tempi convinto, subito destra veloce 30, taglia la destra subito sinistra 3, tieni, sporca, per ritarda destra 3, gira, 20, sfiora destra per ritarda sinistra 4, sta in centro, subito taglia la destra in sinistra 4, sporca, apre 5 lunga, 20, ringhi destra 4, diventa 3 sì, subito sinistra 4, tieni, 30, dopo Biri, sfiora sinistra e fidati e sfiora destra per sinistra 4, lascia, 20, rail sinistra 4, tieni, 30, destra 4 sì, 20, e Biri, tornantone destro, 20, sinistra 4, lascia in due tempi e vai, 20, destra veloce 150, sinistra 5, fidati, prima l'hai agganciata per stacca, destra 4 sì, sporca, in sinistra 3, tieni, vai, 30, Biri, destra 3, gira e tieni, per sinistra 4, tieni e lascia, 50, destra 4, tieni, per sinistra 4, tieni, subito destra 4, 20, sinistra 4, tieni e subito rovescio, destra 3, in sinistra 4, per destra 4, in sinistra 4, vai, 30, Biri ritarda sinistra 3, subito, destra 4 sì, 40 vista, sinistra veloce, subito ringhi, destra 3, 20, taglia la sinistra per imposta destra 4, 30, e allo zip, ritarda sinistra 3, 3 secca, 3 secca, ripeto, 40, ringhi, destra 3, tieni, per sinistra 4, lunga, tieni, subito, destra 4, vai, 40, e rail, sfiora la destra, subito, sinistra 4, lunga, sei in centro, per rovescio, ritarda, destra 3, e al muretto sinistra 4, occhio qua, dove è scappata prima, per ritarda, ritarda, destra 4, in sinistra 5, vai e fidati, 80, ritarda, il destra 3, taglia, per sinistra 5, diventa 3, albiri, diventa 3, ripeto, per ritardo, per ritardo, destra 4, per sinistra 4, subito, destra 4, apre, vai, 40, taglia, il destra 5, 30, destra 4, taglia, subito, sinistra 4, taglia, diventa 3, il carro, 50 sinistri, accenno destro, e al cartello, sinistra 5, tieni, 40, e alla zebra, tornante sinistro, 50, 50, destra 3, taglia, 50, sinistra 5, per ritarda, destra 5, lungo, 40, e stacca Shikang, entri a destra, sei uguale a prima, destra 5, fidati al cartello, fidati, fino al cartello, subito, sinistra 5, 150, a metà rail, sinistra 5, tieni, 100 destri, e al rosso destra 5, diventa 4, tieni, e subito, stacca, sinistra 3, tieni, per destra 4, chiude 3, taglia, 20, sfiora a destra e sinistra, 30, e al cartello, taglia a destra 4, per sinistra 4, taglia, subito, destra 5, vai, 20, sinistra 5, lungo, e fidati, 30, e alla zebra, ritarda, tornante sinistro, 100, sinistra 5, tieni, per destra 3, gira, vai, 150, destra 4, tieni, 40, destra 5, vai, subito, stacca in versione destra, 40, sinistra 5, lungo, e tieni, 40, sfiora a sinistra, sfiora a destra, e sfiora a sinistra, subito rail, destra 4, scompone, sta in centro, per sinistra 5, sudosso, 50 sinistri, sfiora a sinistra, subito occhio, destra 1, su ponte, scivola, 80, sinistra veloce, vai, 200 a vista, fine rail, sinistra 4, tieni e vai, per destra veloce, fidati, 50, zebra, tornante destro, per destra 5, cartello, sinistra 3, gira, 80, sinistra 4, 20, su fine, destra 3, stop, io ho 7,59, occhio che... ecco, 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 ecco. ecco, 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 ecco. ecco, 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 ecco.